Messina, allora Italia dei Valori si presenta a queste elezioni europee in una veste rinnovata, non più a trazione di Pietro potremmo dire. Fino alle ultime politiche eravate un po' il partito dell'anticorruzione, del giustizialismo secondo alcuni vostri critici. Ora invece volete andare in Europa con quali obiettivi, portando quali valori? Ma innanzitutto non abbiamo perso il nostro DNA, ma partiamo proprio dal nostro DNA. Legalità è questione morale. Noi in Europa c'eravamo e ci vogliamo tornare, ma sempre tenendo alta questa bandiera della legalità, oggi più che mai attuale. La trazione non è di Pietro, ma c'è la collaborazione di chi ha fondato questo partito e sta dando una mano in questo progetto di cambiamento. Tra l'altro è l'unico leader che ha compreso che bisogna farlo veramente, mentre gli altri fanno finta, poi alla fine stanno sempre in campo. Quindi andare in Europa per essere innanzitutto più autorevoli come italiani, perché io credo che l'Italia in Europa stia perdendo ogni giorno un'occasione, perché non è autorevole, perché non si fa rispettare e perché non è entrata in quella che è la mentalità europea, come utilizzare l'Europa, anche se l'Europa, diciamocelo francamente, non è solo l'Europa monetaria, ma va fatta l'Unione politica europea, cosa sulla quale bisogna lavorare tra paesi, però tenendo alta quella che è la bandiera del nostro paese, quindi tutelando i nostri interessi, ma mettendoli a confronto con gli altri. Dopo l'esperienza non positiva delle ultime politiche dove eravate alleati con Ingroia ma non riusciste a entrare in Parlamento, stavolta vi presentate alle elezioni europee da soli, senza alleanze. Una sfida ambiziosa se si guarda allo sbarramento del 4%. Siete ottimisti? Certamente sì, noi abbiamo fatto una scelta diversa rispetto a molti altri partiti che hanno scelto di fare delle strane accoppiate, delle accoppiate che poi sono comitati elettorali, ci siamo incappati anche noi per le nazionali, per intenderci. I cittadini non possono essere ingannati, tu devi fare una proposta politica pensando di convincere la maggior parte dei cittadini sulla bontà della tua proposta, non allearti con qualcuno solo per superare un'asticella e poi il giorno dopo ognuno per i fatti propri, perché non funziona. Io voglio vedere poi chi passerà queste asticelle. Noi al contrario abbiamo fatto una scelta di coerenza, quella di presentare il nostro simbolo rinnovato, le nostre idee, per fare in modo che possiamo prendere impegni rivolgendoci ai cittadini italiani e il giorno dopo le elezioni possiamo anche mantenerli, contrariamente agli altri che molto probabilmente non lo faranno. Sul superamento siamo fiduciosi e devo dire c'è il 60% dei cittadini italiani che ancora oggi dichiarano di non voler andare a votare, cioè sostanzialmente di non essere rappresentati da nessuno, né da Grillo, né da Berlusconi, né dal PD di Renzi. Bene, noi vogliamo parlare a questo 60% degli italiani per dire guardate c'è una possibilità, parlando di cose serie, anche perché fino ad oggi nella campagna elettorale italiana di tutto si parla tranne di quello che si vuol fare in Europa. Sembra che non parliamo delle europee ma delle prossime nazionali, sembra che il 25 qualcuno voglia dire votiamo per le nazionali, ma dovremmo pensare all'Europa. Messina, in questa legislatura che si è chiusa a Strasburgo, i 5 parlamentari europei dell'Italia dei Valori hanno fatto parte dell'ALDE, l'alleanza dei democratici e liberali. Continuerà ad essere questa la vostra famiglia europea oppure il vostro partito in qualche modo è più collocabile a sinistra? No, ma devo dire, noi in Italia l'unico partito che da 14 anni fa parte dei liberal-democratici europei in Europa è proprio l'Italia dei Valori, quindi noi non abbiamo cambiato la nostra collocazione e proseguiremo su questa scia. È chiaro che anche nell'ALDE l'Italia dei Valori vuol dire la propria, perché ci sono certi temi sui quali chiaramente, essendo grandi famiglie, ci sono dei temi sui quali si discute necessariamente. Noi abbiamo avuto seriamente una questione che riguardava il nucleare, perché noi che abbiamo fatto il referendum in Italia contro il nucleare e oggi chiediamo un'Europa denuclearizzata, abbiamo trovato all'interno dell'ALDE chi al contrario, soprattutto dell'Europa del Nord, era favorevole al nucleare. Quindi devi andarti a confrontare, fermo restando che comunque questo non significa cambiare famiglia, ma al contrario stare lì, ma per condizionare. All'ALDE fa riferimento anche la lista Unione Europea, tant'è che ha il titolo di Guy Verhofstadt nel simbolo, ma non potevate trovare un'intesa oppure le differenze tra voi sono troppo marcate? Ma guardi, lì c'è un tema anche di coerenza politica. Ha aderito
successivamente, perché nessuno di loro ha una delegazione uscente al Parlamento europeo, ha aderito Scelta Civica di Monti. Bene, noi siamo fuori dal Parlamento perché siamo stati l'unico partito che quando è stato fatto il governo Monti si è messo di traverso, abbiamo fatto un'opposizione dura, ma non perché facesse antipatia Monti a qualcuno, ma perché ritenevamo che le scelte economiche di Monti fossero sbagliate. Noi abbiamo preferito, dopo la caduta di Berlusconi, le dimissioni di Berlusconi, si fosse votato restituendo ai cittadini la possibilità di eleggere. Ci saremmo risparmiati un anno di Monti, ma soprattutto ci saremmo risparmiati la riforma Fornero, che ha massacrato il nostro paese, lavoratori e datori di lavoro. Non era mai successo che con una riforma sul lavoro si colpissero datori di lavoro e lavoratori, creando 400.000 esodati che ancora oggi vivono il dramma della disoccupazione e dell'impossibilità di lavorare in competizione con i loro figli disoccupati che cercano lavoro. Bene, allora per questa coerenza che noi abbiamo rappresentato in Parlamento con le nostre scelte, e abbiamo anche avuto ragione rispetto agli effetti del governo Monti, ancora ne paghiamo le conseguenze, non ci siamo sentiti ovviamente di fare una alleanza che poi era un tentativo di saltare quella famosa asticella. Se uno ha la forza va davanti, poi possiamo essere in tanti a sostenere o far parte dello stesso progetto politico in Europa, ma ognuno si presenti con le sue idee. Francamente noi con Monti non abbiamo molte idee da dividere. Messina, voi siete tra coloro che nell'euro vogliono restarci, ma a quali condizioni? Cos'è che non ha funzionato? Quello che dicevo prima, l'euro non ha senso cambiarlo, il problema è utilizzarlo al meglio. Se noi usciamo dall'euro oggi, allora devi giocare sulla svalutazione evidentemente, per cui io domani mattina riprendiamo la lira. Oggi ho sentito qualche esponente politico dire ripristiniamo la lira, dico, francamente sa un po' di amarcord, di vecchi ricordi, no? Quando ti chiedi da anziano ma com'ero bello quando ero giovane, no? Da questo punto di vista. Bene, se noi oggi ritornassimo alla lira, o la cambiamo alla pari, allora non abbiamo fatto niente, o si chiama lira o si chiama euro, non cambia nulla, oppure dobbiamo svalutarla. Voglio far capire, svalutarla significa che ciò che oggi vale un euro, domani svalutato vale 3.000 lire. Cioè, quindi, ma non è che gli stipendi aumentano, per cui non è che incrementando la svalutazione aumentano lo stipendio. Per cui il problema vero è un altro, è fare in modo che ci si renda competitivi nell'uso dell'euro. Quindi fare in modo che piccole e medie imprese, famiglie, possano avere la possibilità di utilizzare le risorse che hanno. Abbassare le tasse sulle famiglie e sulle piccole e medie imprese è determinante per mettere in moto la nostra macchina e per questo devi tagliare gli sprechi con molta forza, abbassare il costo dello Stato sul lavoro e quindi aprire alla nuova economia. Questo è fondamentale, ma non è certamente uscendo dall'euro che risolvi questo tipo di problemi, ma con delle riforme forti del nostro Paese.